Indovina quanto bene ti voglio. Per Leprottino è ora di andare a nanna, ma resta aggrappato alle lunghe orecchie di papà Leprotto. Vuole essere sicuro che lui lo ascolti. Indovina quanto bene ti voglio, dice Leprottino. Oh, non credo di riuscire a indovinarlo, risponde papà Leprotto. Tanto così, dice Leprottino allargando le braccia più che può. E io te ne voglio tanto così, dice papà Leprotto allargando le sue braccia lunghe lunghe. Ti voglio bene fin lassù, dice Leprottino alzando le braccia verso il cielo. Anch'io ti voglio bene fin lassù, fino alle nuvole, dice papà Leprotto. Poi gli viene un'idea. Con un balzo si capovolge e appoggia i piedi al tronco dell'albero. Ti voglio bene dal prato alla punta dei miei piedi, esclama Leprottino. Allora papà Leprotto lo solleva in aria. Anch'io ti voglio bene fino alla punta dei tuoi piedi. Oh quanto, pensa Leprottino. Ti voglio bene più di tutti i miei salti, dice Leprottino saltando dappertutto. E io ti voglio bene come il mio salto più alto, dice papà Leprotto. E con un grande salto tocca un ramo dell'albero. Che bel salto, pensa Leprottino. Vorrei saper saltare anch'io così in alto. Ti voglio bene fino al fiume laggiù, in fondo alla valle, grida Leprottino. E io ti voglio bene ancora più in là del fiume, fino alle colline. Oh è molto lontano, pensa il piccolino stropicciandosi gli occhi dal sonno. Poi guarda su, oltre i cespugli, verso il cielo scuro della notte. Niente gli sembra lontano come quel cielo. Ti voglio bene fino alla luna, dice Leprottino chiudendo gli occhi. È davvero lontano, molto molto lontano, dice papà Leprotto. Poi mette Leprottino a dormire nel suo lettino di foglie. Si china su di lui e gli dà il bacio della buonanotte. Poi si sdraia accanto al suo piccolo e sorridendogli sussurra. E io ti voglio bene fino alla luna e ritorno. Fine